del mondo antico e del mondo futuro era rimasta solo la bellezza e tu povera sorellina minore quella che corre dietro a fratelli più grandi e ride e piange con loro per imitarli e si mette addosso le loro sciarpette tocca non vista i loro libri i loro coltellini tu sorellina più piccola quella bellezza la vedi addosso umilmente e la tua anima di figlia di piccola gente non ha mai saputo di averla perché altrimenti non sarebbe stata bellezza sparì come un pulviscolo d'oro il mondo te l'ha insegnata e così la tua bellezza divenne sua dello stupido mondo antico e del feroce mondo futuro era rimasta una bellezza che non si vergognava di alludere ai piccoli seni di sorrellina al piccolo ventre così facilmente nudo e per questa era bellezza la stessa che hanno le dolci mendicanti di colore le zingare le figlie dei commercianti vincitrici ai concorsi a Miami o a Roma sparì come una colombella d'oro il mondo te l'ha insegnata e così la tua bellezza non fu più bellezza ma tu continuavi ad essere bambina sciocca come l'antichità crudele come il futuro e fra te e la tua bellezza posseduta dal potere si mise se tutta la stupidità e la crudeltà del presente te la portavi sempre dietro come un sorriso tra le lacrime impudica per passività indecente per obbedienza l'obbedienza richiede molte lacrime inghiottite il darsi agli altri troppi allegri sguardi che chiedono la loro pietà sparì come una bianca ombra d'oro la tua bellezza sopravvissuta dal mondo antico richiesta dal mondo futuro posseduta dal mondo presente divenne così un male ora i fratelli maggiori finalmente si voltano smettono per un momento i loro maledetti giochi escono dalla loro inesorabile distrazione e si chiedono è possibile che Marilyn la piccola Marilyn ci abbia indicato la strada ora sei tu la prima tu la sorella più piccola quella che non conta nulla poverina col suo sorriso sei tu la prima oltre le porte del mondo abbandonato al suo destino di morte sparì come una bianca ombra d'oro grazie a tutti grazie a tutti